Ci siamo Si aprono le gabbie Partiti, cavalli della seconda All'esterno winning attitude Prende l'iniziativa Dato che non c'è particolare opposizione Tutto solo Darboreas adegua in seconda posizione Gli altri che tiracchiano un po' per Cercare di risparmiarsi In particolare all'interno Milano Sanremo Iljang e Zeniosa che segue tutti in coda Ma comunque a contatto Si va così ad affrontare la prima parte della curva Nessuna variazione di rilievo Sempre winning attitude Che porta a spasso la compagnia allegramente In seconda posizione tutto solo Darborea In terza Milano Sanremo In quarta Iljang e in quinta Zeniosa Si va molto piano a passo di caccia Sempre winning attitude Che completa la curva in vantaggio E si presenta sulla retta opposto davanti Con circa due lunghezze di margine Confronti tutto solo Darborea Stesso intervallo Iljang Poi a chiudere il drappello dei cinque Milano Sanremo Nei confronti di Zeniosa Corsa che ha subito una leggera accelerazione Ma non da parte di winning attitude Che sta procedendo con il suo passo Leggera progressione Di dietro hanno provato a colmare un pochino quella distanza Tutto solo Darborea Che è in seconda posizione Iljang in terza Poi Di dentro Milano Sanremo Che recupera qualcosa insieme Alla stessa Zeniosa Nessuna variazione Sempre winning attitude Ad indicare la via E così entra nell'ultima curva in vantaggio Tutto solo Darborea Che lo segue Limando qualcosa Iljang che comincia a essere sostenuto Zeniosa Che rimane in quarta posizione Milano Sanremo Che invece va di dentro Corsa che ha subito un'improvvisa accelerazione Winning attitude Che cerca la garta del lungo anticipo Prova a progredire All'interno si presenta Menacciosa Zeniosa Poi tutto solo Darborea Rimasto un po' sul passo Iljang Così come Milano Sanremo Siamo a 400 dal traguardo Con winning attitude Sotto attacco Da parte di tutto solo Darborea Che sembra essere quello più incisivo Zeniosa di dentro Che perde qualcosina Ma winning attitude Sta ripartendo Sotto i serrati Tutto solo A 200 dal traguardo La sfida è tra questi due Con winning attitude di fuori Di dentro tutto solo Darborea Nel tratto conclusivo E gestione Da parte di winning attitude Secondo tutto solo Al terzo Zeniosa Cost to cost servito Per winning attitude Dario Varginzella Per Sebastiano Guerrieri Colori di Riccardo Freschi Seconda affermazione Per il figlio Twilight Zone Che onora dunque Il ruolo di favorito 2.40 Secondo numero 3 E per il terzo numero 4 1.34 Da Capanelle Per la seconda È tutto E' tutto Comeau Questa Granosa Grazie.